La felicità sta a leggere, la letizia nel ricevere! Frustami! Frustami, oh mia Dea! Frust... Questo mondo è pieno di gioia, perciò cogliete, cogliete tutto quello che vi separa d'innanzi! Frustami! Frustami, oh mia Dea! Frust... La pazzia, la pazzia è soltanto ragione, è ragione presentata con un altro vestito! Frustami! Frustami, oh mia Dea! Frustami! Natascha! Natascha! Ho detto frustami, Natascha! Ma come sei? Che ne dici? Ora proviamo l'altro buco! Ah!